Buonasera, saluti, bentrovata, sei italiana, sei strana, do you speak English? Ah, vous êtes francese? Ah, oui, oui, je suis italienne. Je vais comprendre, vous êtes un artista di strada? Estate facendo un ritratto a cette belle signora? Esattamente. Buonasera, auguri, bentrovata. Vediamolo, questo ritratto. Oh, mamma, mamma, signora. E che l'avevi fatto con una sonia di questa maniera? Ah, hai visto che era francese, però capisci buono napolitano. Auguri, saluti.